Dai, non ti ho preso Io prima non ti ho preso Sono rimasti in quattro? No, mi ha preso Ma io prima non ti ho preso Ora Nicola È stato preso, no? Si, sul braccio Ma io ho visto mano netta Come dovresti stare Si vede anche l'impronta rossa Si vede l'impronta rossa Non puoi mentire, va Mi prendevi? Tu Nicola è proprio È bocconcino proprio E si è formato una cosa bellissima Vedi, vedi in mezzo Si è perso un equilibrio in generale Prezzo Prezzo Ti ha salvato una volta Quindi devi vincere Bravo Ti ho detto di vincere per forza Danilo Stiamo vincendo per piacere